cittadina, circondata dal mare, dove anche in inverno, sfidando la pioggia e il freddo, non mancava mai l'occasione di raggiungere la spiaggia per salutare il Tirreno. Rammento con lieta nostalgia i tempi della scuola, quando con le mie compagne di classe ogni scusa era buona per correre in spiaggia, con il pallone nascosto nello zaino e l'invidiabile allegria della giovinezza, distante anni luce dalla realtà della quotidianità. Arrotolavamo i jeans fino alle ginocchia per sentire sulla pelle l'effervescenza di quell'acqua che aveva il potere di farci volare come gabbiani, quando dischiudevamo le nostre ali verso la gioconda libertà. Isabella era una ragazza molto carina, di quelle che non potevi non fermarti a guardare, con un fisico aggraziato, lunghi capelli neri con riflessi ramati dal taglio scalato, che ornavano un viso dalla carnagione chiara, esaltato da due grandi occhi verdi ben truccati, che però non accendevano il suo sguardo, spento come quello di chi cela una profonda malinconia. Le nostre camere erano comunicanti e la sentivo spesso studiare ad alta voce e borbottare tra sé quelle cose poco chiare che non riusciva a memorizzare.